Sono rimasta come l'acqua, non mi ricordo più come si chiamava, quella senza sodio, con la particella di sodio, non mi ricordo come si chiamava. Non so. È rimasto qualcuno? Si vede adesso? Cucù. C'è nessuno! Con una particella di sodio! Ok. Quanto mi avete preso per il culo nei commenti finché non c'ero? Ritornata RIP Sardegna. L'acqualette, povera di sodio, c'è nessuno. Ma funziona, sto commentando dal paradiso. Riparte la live subito dopo spot su donne incinte e biscotti. Ok, dai. Se non mi crolla la linea di nuovo, andiamo a finire il gioco, va là? No, siamo tutti andati via. Fanculo. Dannazione. Ah, devo passare per forza. Ma no, appunto. Ah, li mortacci, che coglioni. Ok. Allora, cominciamo a dare gli oggetti. I don't think he'd want that. Allora, non mi lascia andare di qua? Ah, qua, di qua, ok. Devo dargli al coso. Eccoci qua. Che giro ha I think I fatto? figured out one of the totem poles. Let me see. A handheld vortex. Good thinking. Thinking had nothing to do with it. E uno è andato. Poi la zucchina. Ma perché devi fare tu sempre il giro? I believe we've deduced the secret of one of your totem poles. Hit me. Ecco, questa sarò io quando annunceranno la data di Persona 5 o in America o in Europa. Combination of man and nature. Inventive. Is it soup yet? Ok, allora il dente. Hey, Chiefy Poo. I think I figured out one of those baffling totem poles. A genuine dinosaur tooth. I figured it might be something like that. Did he say genuine? Genuine, infatti. Ok. Hey, Mr. Chief, we found something that might tie into your totem poles. Yeah, what is it? La lozione per capelli. Hair growth tonic. Very resourceful. We just like stealing pillows. Well, that should do it, Ok. right? Nothing's happening, Sam. What's the story, Pops? I don't know. I'm sure you got the ingredients right, but of course, how silly of me. What? In order for the spell to work, we need a living Bigfoot sacrifice. It'd be a shame to lose one of these furry fellas, don't you think? Wait, I've got an idea, and it doesn't require high explosives. Wait here. While he's gone, I'll go see if any of the Bigfoots wants to off themselves for the greater good.
L'idea di geniale di Max. Che effetti stupefacenti. That was one heck of an impressive display. And actually highly destructive to boot. Goodbye, Sam and Max. I'm not sure how I can ever thank you, so I guess I won't. Will you and Trixie be heading back into the forest to live an idyllic, nature-oriented existence together? Hell no. We're going to Vegas to get hitched. If it hasn't been trashed by all this crazy Redwood nonsense. We want to be in a place where we can sort of blend in. Live our lives, maybe even raise a family. Ew. Goodbye, everyone. Goodbye, you nutsy primitive man beast, you. You boys should be proud of what you've helped us achieve here today. You mean the wholesale destruction of the symbols of modern civilization in the Western United States? You bet we are. Do we win a prize? Well, oh, why not? This medallion has been a part of my family for untold generations. Wear it in good health. Thanks, Chief. Max loves cheap sentiment. Il medaglione fatto di cioccolato. Foil covered chocolatey goodness. Che schifo. What's wrong, Sam? I don't think the wizard has anything in that bag for me. Well, I could give you my ritual headdress that I bought at Snucky's last week. I appreciate the gesture, but I've already got a hat. Well, that's fine too. Farewell, Sam and Max. Remember, though the night be dark, the dawn yet shall awaken. Poesia pura. Have a nice day. I'll miss that old rascal. I'll miss the way he smelled like a bag full of damp hamster shavings. Che schifo. Like grandpa. Hey, we forgot to get paid. Don't worry, little buddy. I've got it all covered. I hope you're happy. With those idiots on the case, we'll probably never see Bruno again. Oh, lighten up, Burl. Hey, they're back. Did you find Bruno? Of course. Bruno! How can we ever repay you? No, never proprio Bruno. Looks on your faces is the only reward we need. That and a big fat check. Would you settle for 3,000 skee ball tickets? Close enough. Let's go, Max. You know, Max, I can't help thinking that we've foolishly tampered with the fragile inner mechanisms of this little spaceship we call Earth. Gosh, Sam, if a few hundred years of civilization have to be totaled just to ensure that a bunch of smelly quasi-human creatures have a safe haven for their disgusting lifestyles, then so be it. You crack me up, little buddy. Burl, did Bruno always have four arms? Dettagli. Ed eccoci qua, abbiamo finito. Allora, leggo i commenti. Comunque potete vedere che c'era un tentacolo. Allora, siamo già alla fine. Creature emozionanti. Farei un altro gioco dopo questo? Oppure sparerei per un po' come su YouTube? Dopo questo è previsto Final Fantasy 9. Però lo faccio a, direi, metà giugno forse, o prima, dipende. Prima voglio giocare e finirmi l'espansione di The Witcher 3, che esce il 31 maggio. Quindi per giugno inoltrato, insomma, se ne parla di... cioè se ne parla, facciamo Final Fantasy 9. Infatti la signorina Elisabetta mi aveva preceduto.
E Atomic Boot, davvero, confermo. Tifetta, dato che manca ancora una mezz'oretta alle 10:30, che ne dici di una mezza rana Neverending Nightmare? No, resto a chiacchierare un pochino con voi e giochiamo qualche minigioco qua. E fu così che l'America diventò una pineta, ma almeno abbiamo salvato tutti gli Sasquatch. Non sono destinati a estinguersi, abbiamo salvato il pianeta. Cos'è servito scartare il medaglione? Perché il medaglione in realtà era di finissimo cioccolato al latte Lindt. The End. Moglie, che bella sei, giusto per ricordartelo. Ah, se rimani un porchino qua va bene lo stesso. Ok, dai. Allora, cosa dite? Decidete voi per me. Giochiamo un po' con l'album di vestire Sam e Max con le cose più improbabili. Coloriamo un pochino. Oppure giochiamo a battaglia navale con le macchine. Ti devo una cazzo di pizza. Togli il cazzo. Mi piace, voglio solo la pizza, non il cazzo. Ok, basta. No pane e zucchine, Philadelphia e zucchine. Però i miei gusti sono cambiati. Quindi non so, quando mi offri la pizza prendo una salamino piccante. Buono. Aspetto cosa mi consigliate. Così poi se volete parlare di qualcosa, che ne so, ultime uscite, dirmi un po' di cazzi vostri, sono qua. Sono qua per ciarlare un pochino. Ok, battaglia navale. Ok. Dopo non so quanti siano rimasti in realtà, perché l'ho finito, ma. Buona, dai. Vada per una partitina. Allora. Who's setting up your half of the board, doofus? Your half of the board. Who's setting up your half of the board, doofus? Volevo mettere la. Volevo prendere il camioncino. Il carro funebre. Ok. Whenever you're ready, take a shot. Mamma, pensa a quanto tempo ci passavo da piccola in sti minigiochi qua. Tantissimo. Miss. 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 Proviamo questa zona qua. Miss. Miss. You took out one of my trampolines. Miss. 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 Ok, gli ho fatto fuori due trampolini. Miss. Però non ho beccato un cazzo. Diciamo che qua la cosa principale da fare è riuscire a beccargli il cazzo di maggiolino che appunto occupa solo uno spazietto. Se si becca quello, si è a cavallo, For allora God's pure. sake, move! È un attimo! Miss, miss. Che culo! Niente, ho beccato. E lui mi ha beccato un pezzo del taxi. Porca merda. Miss. Che cazzo. Miss. Adesso gira attorno ai quadratini, quindi Miss. prima o poi mi becca. Prima o poi mi becca. Miss. Dove potrebbe averlo messo? Di qua. Miss. Hit. Il mio taxi. You crashed my car. Battaglia stradale, direi. I minigiochi quando li avevo rimossi. Miss.
Che cazzo, non gli sto beccando niente. Hit. No! Hit. Ok, beccato, qualcosa ho beccato. Miss. Hit. Miss. Miss. Hit. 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 Miss. Hit. You totaled my trailer. Ok, gli ho fatto fuori la roulotte. Hit. Adesso me la fa fuori anche lui. Dove potrebbe averlo messo? La macchina è un carro funebre. Forse è stato così scemo da metterlo subito qua sopra? Hit. Sì, ha messo qualcosa lì sopra. Hit. You cream my camper. Hit. Miss. Miss. Ok, è di là allora. Miss. Hit. Ok, ad occhio il carro funebre che gli sto beccando. Hit. You killed my horse! Trampoline! Since I've already tried that shot, I'll let the computer pick one. Miss! Go again, you knucklehead! Allora, mi rimane... il maggiolino. Ma cos'è? Non mi ricordo già più cos'era la macchinina... La macchinina 3. Non me la ricordo già più, però comunque va bene. Dovrei riuscire a beccare il maggiolino per in qualche modo. È un attimo, fammi pensare. Miss. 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 No, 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 no. Miss. Pensavo fosse andasse giù. Miss. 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 Max infame solo... Miss. Max infame, per te solo l'età. Ma no, povero cucolino. Ok. Guardo il consiglio. Miss. E becco gli angoli. Miss. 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 Che cazzo, dove potrebbe averla messo un maggiolino? Hit. Ma che cazzo, ha messo tutto lì allineato? Miss. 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 Okay.